Napoli dedica la pizza al nuovo sindaco perché siamo fieri che lui è campano e quindi che si crei ancora di più un asse tra Napoli, la Campania e gli Stati Uniti. In effetti è facilmente riconoscibile ai colori dell'Italia, ai sapori della Campania e dalla bravura del popolo napoletano che da 300 anni è bravo a farla così come anche le nuove generazioni che oramai si trovano in tutto il mondo e fanno pizza napoletana e insegnano ad altri popoli come si fa la vera pizza napoletana. La pizza che è il simbolo di Napoli e della Campania nel mondo non può che essere abbinata al nuovo sindaco di New York che è un campano doc, Bill de Blasio, di cui siamo orgogliosi e siamo contenti che per l'ennesima volta un nostro compaesano ha svolto una grande impresa, è diventato sindaco di New York e da Napoli noi lo salutiamo e lo abbracciamo con grande forza e lo aspettiamo, deve venire subito a festeggiare pure da noi.